Tra suocera e nuora non mettere il bambino. È l'epilogo di un'indagine dei carabinieri della tenenza di Montecchio Maggiore, partita dalla denuncia per minaccia aggravata ai danni di un bimbo di 9 anni. A finire nei guai è la nonna paterna del piccolo, una donna serba residente nella Valle del Chiampo, denunciata alla Procura della Repubblica di Vicenza. All'origine ci sono forti contrasti familiari tra la donna e la nuora, riacutizzatisi negli ultimi tempi. Così, approfittando della presenza del solo nipote in casa, l'anziana ha cercato di convincerlo ad assumere atteggiamenti ostili nei confronti della madre. Come? Per intimidirlo ha impugnato una penna usandola come oggetto idoneo all'offesa, costringendolo poi a pronunciare frasi denigratorie contro la madre, mentre registrava la scena con il proprio telefonino. Al termine degli accertamenti, i carabinieri hanno raccolto quelli che definiscono gravi elementi di responsabilità nei confronti della nonna e l'hanno denunciata per il reato di minaccia aggravata.